C'è quella sfera giga o l'8% di prenderlo? Eh sì, la tipa volante No, senti, io la uccido Eh sì, qua c'è un boss in questo dungeon Ecco, il boss è un green tail a livello 27 Madonna, quanto ci metti per fare i proiettili? 74 anni B, potenziamento base Edifica scatola e refrigerante Fabrica per la produzione in serie di sfere 100 lingotti metallo e 20 chiodi Ciao Wow Se ci sono questi qua che ozziano sempre Allora questo, questo dorme Dorme di giorno e lavora di notte E questo ha pure staccarovismo Vai Depresso sta evitando il lavoro, anche lui Ma io volevo capire se posso costruirmi una cosa Tipo una seconda base Lo faccio una alla chiesa e faccio solo produzione di metalli Cioè, allora mi faccio una base qua dove c'è tutte quante queste cose Faccio fondamenti in pietra, faccio la roba in pietra Allora qua, muro con finestra di pietra Quindi qua dobbiamo costruirci, costruiamo la roba 10 ore dopo Guarda questo come sta, madonna mia Non è possibile edificare qui, è troppo vicino strutture e bosso speciali Ma che vuol dire, ma no Senti, smantelliamo tutto Allora io provo a fare sta cosa qua Anzi, sai che ti dico Invece che sopra levarla E ci facciamo la classica cosa Tanto è una casetta che deve stare qua così Tanto per consentire a noi di mettere del... Come si chiamano? Consentirci di mettere le robe, quelle per conservare What? Allora, se ve la sentite Io avrei voglia di esplorare, esplorare, esplorare Oltre a ogni porta Allora, mangia questo Come invasione Che è che viene? Braconieri Aspetta che gli spara tutti Dove sono? Ah, sono di là Tutto qua? Morti tutti? Mi hanno dato proiettili per fucire a canna liscia No, ho visto che c'è un mammolest al 33 Io provo a ucciderlo Ti fa parecchio male qualcosa Eh, lo so Però provo a ucciderlo C'è il boss qua del... Mi sono rubato un paracadotto, ragazzi Sì, sì Ok, c'era Io lascia Una c'era, c'era Perché devi dormire Alzati Ok Ho preso l'olio di qualità Hai ucciso il mammore Col boss Poi io sono a livello 30 Cos'è? Ah, eh Con la pistola Gli sparavo E via Potevo anche catturarlo Effettivamente È stato stupido Guardate Se volete Intanto vi droppo Visto che è già fatta Vi droppo questa pistola qua La pistola artigianale La prima pistola L'ho messa L'ho messa qua Allora, guardo Dovemo arrivare Esatto Dobbiamo andare dritti Per di là Aleccio Hai dietro dei cani Che ti picchia Dai, prendi Quella l'otto Adesso provo Provo a catturare Sto mambo Resta Mi avete fatto la bossa Per mangiare In automati tutti? Io l'ho Ah Faccia Che Ok, forse L'ho Tipo 5 di 2 di vita Cioè Con la sfera giga Ho l'8% Di prenderlo Eh, fatti quella terra E cos'è questa cosa Bagata qua? Ma l'avete anche voi? Eh, sì La tipa avulata No, senti Io la uccido Maledetto Mambelost No La uccide Alec Hai preso il boss Con la tipa Per caso? Sì Hai catturato Eh, me ne sono accorto È bellissimo Hai catturato anche Il mercante Sì È uno dei primi Che ho catturato È finita Ok, cinnamotto Non l'avevo catturato Questa qua Questa qua Vedi Galeclo Ok, lo prendo? Lui ha preso Ho sbagliato Ho pensato di ucciderlo così Le hai tirato un colpo di moschetta Ma perché col primo Non li avevo levato così tanta vita E questi bristla Io provo a prenderli Tutti li prendo Venite qua, bristla Come è stato? Sono in tantissime Spari uno Tutti contro Spari uno Qua ti arriva Tipo Tutta la Tutta la generazione Oh, c'è un Robin Quill Quello là mi manca anche Guarda un gayclo Qua Guarda, brando Trova a prenderlo Oh, no Lo volevo catturare Me l'ho ucciso Guarda, Dio, stanno Ok Ok Preso Tu fai i guantoni E fa delle schivate Pazzesco Guarda Qua c'è un dungeon Ragazzi Sì, andiamo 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 Dov'è il dungeon? Eccolo qua Andiamo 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 a farci male Let's go Oh, i felbat Oh, i felbat Oh, i felbat Oh, i felbat Oh, bello il felbat È a livello 20 Ah, lo prendiamo Badonna Guarda che Stacca pure tu Fai qualcosa No, che me l'ho sbalzato da una parte all'altra Allora, nasco a Vai Ale 71% Preso Bella Uh, il gatto Ale C'è il gatto Green tail Quale gatto? Green tail Davanti Quello gigante Ah No, quello non l'ho mai visto Perché gli devi dire Ciccio Ha mangiato un po' troppo E basta Ma è bellissimo È un po' troppo cresciuto Io sto qua su Dio Dio Divertiti Attacca Dio Prendilo Oh, no, non prendo più Vieni qua Bellissimo Che entra nel territorio di un green tail Sarà seguito attentamente da occhi luminosi Non è una metafora Brillano davvero Allora qua Questi no Allora questo come finisce Allora Se troviamo giacimento di zolfo Lo facciamo Perché quello È raro Non si trova Molto Fuori non lo trovi Lo trovi solo qua dentro Ah, guarda Gira un po' col lupetto Sì E quello cos'è? Lupmon Ma che figo Vai, prendi anche quello Quello è forte Porca Ho notato che è forte Ma il server lo è struttuale o Brando? Io Rientra Noi siamo dei funghi Noi siamo delle pietre Noi non esistiamo Ok Ok C'è un coso Bigarde C'è Livello 23 Quello esplodo A few moments later No, no, no No, l'ho fatto entrare L'ho fatto entrare 44 72 Preso Ho un'ultima Ho un'ultima sfera giga Dopo non ne ho più Forse prima di entrare nei dungeon Saremmo dovuti Entrare con Con un po' di pokeball Un po' di roba Io voglio sempre catturare i cosi I boss Eh, sì Qua c'è un boss In questo dungeon Ecco, il boss è un green tail A livello 27 Peccato Sarebbe stato bello catturarlo Ho solo una palla Una sola palla Giga Eh, ma non lo catturo con una sola palla Ragazzi, se venite da me C'è un'uscita secondaria Del dungeon Cosa facciamo? Uccidiamo il boss? No, perché volevo fare Volevo prendere Catturarlo Ma lo carica sto moschetto o no? Sono avvelenato? Perché c'è un Boeing 747 Selvaticissimo Bisogno Di una mano ragazzi Se mi potete riavimare Mi metto qua sotto Grazie Ritorno a combattere Vi ho fuori uno Questo cinnamon qua Ha il 23 che scappa Ma guarda il mio drago Guarda il mio Coso One deer Che Cotardo Ok Adesso vediamo qua Quanto li faccio col Fermi, fermi, fermi Questo è il livello Vai Ale Va a catturarlo Fa pochissima vita Sì Basta 19 Devo per forza lanciargli La sfera Vabbè Vabbè Ho il 20% Ecco Vai Tony Rianimami Ci raccobè Ci raccobè Vabbè L'ho schivata Quella Niente Ha detto Ha detto Basta Moschettata E via Oh ma dietro C'era un santuario Se mi dite dove sono io C'è il coso Sì E lo spostamento Rapido C'è il coso C'è il coso Grazie.